buonasera a tutti sono amici falco 3100 e benvenuti ad una nuova live con fortnite amici Eagle 500 benvenuti a Ehrlich with common che vuol dire il mondo si è un giorno e dai andiamo forse la carica si acqua si è reto Gattuso, buon giorno sera invidami una richiesta di amicizia sta bene, sta bene, tutto a posto iscrivetevi al mio canale mettete il cuore nero a posto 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 Buco il tuo corpo, il tuo corpo dietro il mio solo Ah si va Si sono forte Che hai fatto? Niente Ah che forte sei? Ho fatto una domanda di una persona Eeeh forte Michi Fortissimo Ok Che lascio qua Prendi un po' questo No no Allora io ho Fusili d'assalto MK7 Mi taglietta Stinger Pesce piccolo Però solo per Come si chiama per i scuri Si bro si bro si bro Una pizza Pizza Pozza Pozza In meridebbia No Non vi piace Gente No scusa niente No via letto a quel tipo che io sono più forte di te amiche sei bravo, sei molto bravo, si mi metto te adesso sulla live Ale, che abbiamo? Non c'è nessuno andiamo qua dove? no adesso andiamo qua guarda, guarda, guarda te no, Titted persone? no no dai vieni vai dentro Titted si Rocky Rins Diamo Rocky Rins Rocky Rins Rocky Rins, ok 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 Aller L'ho mutato ascuso Michi ma non ho squagliato attento attento che c'è? c'è uno eh Michi erano in due porca miseria è sotto di te due due sotto di te non molto forti due sotto di te lì perfetto lì eccolo oggi c'è la coglietta c'è un altro c'è un altro sotto dove vai? fa cercare capire sta è dato via è dato via c'è un altro che so questo c'è visto c'è uno non so quello che strisce lì, eccolo e c'è un altro di sopra oh, god mira che cecchino va 36 mamma mia e lì e lì. fuggi. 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 fuggi fuggi. fuggi. fuggi lì difusso z4 fuggi chr summa fuggi ho mancao due colpi accettaccio ho mancao due colpi che non si va a far uccire dai fa preparati e ancora non c'ho caldo non c'ho caldo per la vittoria ho di capcazunti maxbracajo ma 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 sto pensando bene in Sì, bro, no caps, la caps, bro, che sei, bro, aiuto, che sei, bro? Ti sei? Nicky? Aspetta. Basta fumare, basta. Non sto fumando. Giuro, mi fa venire voglia di futuro. Oddio, cat, cat. Ma sto pompa? L'hanno fatto nuovo quell'altro pompa? Questo. Ghi che è diverso. Ho visto, ho visto. Vieni qua. Vieni qua. Ale, aggiornamenti? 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 Su cosa? Eh, taglia. Ah, taglia, prendila. Che stai facendo? Sto tutendo. Ok. Neh! ma e' il pompa di una volta tanto gol, è fortissimo questo pompa e' il pompa di una volta e' un altro pompa e' il mi rispiavavo tutto e' scendimi qui sposta tu sposta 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 il fuoco è finito si Cosa chavo? Cosa? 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 No ma la taglia? Non mi guarda, vieni. No, è troppo lontano. Ma che troppo lontano, andiamo. No, no, ci vedi. Oh, ecce gente. Quanta forte il pompa! Ho fatto 157 hit, troppo. Guarda questo è viola. Ma ce n'è due dei tipi. Eh sì eh. C'è sia questo che questo. Ma questo è tipo fortissimo. Quello vecchio. Non è più quelli tutti merosi. Mi sa questo altro che ti piace. Non lo so. Ma hai fatto un 157 a lontano. O dai, Namo. Sto andando in safe la taglia. Vieni con me. Dai vieni con me. Tu sei. Qua. Dai. Vieni. Dai. Vieni. dove sta minchia dovrebbe sta qua eccolo e c'è anche l'amico e certo no restami lo stacolo d'altro riquari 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 arriva arriva c'è due c'è due arriva non so se ce la fa ma eh no restami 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 non posso mici riprendi la scheda era fuori safe perdi cure perdi cure vero bersaglio eliminato oh merda no perdi cure perdi cure perdi cure pour perdi perdi war perdiar perdi perdot per Ivanov è impossibile vabbè giocati giocati micchia no figa no figa no figa sisi non riservi no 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 vai dietro dietro per dietro peresano 19 19.04 è ora della vittoria vai prima a piedi vai prima andato a piedi ok visto? facendo 157 con sempre visto basta che mili piccolo è fortissimo fate una forza subito madonna che culo che fortuna dico ci distociamo no no non male non male italiano vatti da pozzo apriamo la in safe ti do il benvenuto in italia va sopra non ci mette le mani in AIG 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 FATTE LA PUZZA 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 dai Vieni qua ci dovrebbe svegliare qui ci dovrebbero essere un'fa vieni qua ci dovrebbero essere un po' evo s s pozzo 8 famigli di andarla io ho fatto non c'è un secondo per te mi chiede perchè l'ho messo un video non c'è me questa famiglia si è riduci ma cosa non c'è un giro guarda qui dentro non c'è un giro guarda qui guarda qui bravo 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 a anni si se fa ecco lì a prima che figlia pittana mi sto so io no Ale vuoi qualcosa? no vuoi tutto? oh c'ho le cure dai vieni qua sotto c'ho le cure vieni qua sotto a te sta potso usci vei toto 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 grazie prendi quella pozza se riusci ma? vai certo non spain safe sali di scale vieni con me non ti vedo non dovevo fare l'errore l'altra volta non so se te lo ricordi abbiamo vinto 30 partite insieme chi si ricorda? quella partita non l'abbiamo vinta una volta lo scilde non c'è quello copriti non c'è quello dietro te dietro te sparalo no non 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 no non non mi ne è anche dietro anche dietro e eh hanno preso light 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 No, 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 vieni qua, vieni qua Oh, ma che mille, che faccio? Tanto dalla stuccia deve andare giù, cioè deve andare via Oh merda C'ho una pozza io se vuoi Ma che la direi? Dove sei? Vieni un po' qua Tocco Vai Vai ma stanno lassù Vai tranquillo In questo caso ho bisogno di checchino Che sarà mai buon checchino Questa è una pozza Corri, corri, corri! Corri, corri, corri! Certo! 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 grande a posto o sarebbe a siffre si, però vero nemmeno sui e nemmeno entro oh Miki te di leva Va tranquillo Due, tre, quattro Due sotto Due, tre, quattro Due, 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 quattro C'è contento per te. No, no, andresla. una ora che riesco madonna vabbè vabbè vieni chi aspetta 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 non veni vieni tra un po' a prendere la scheda ma tra un po' adesso c'è gente tra un po' ecco ho detto vabbè bravo oh pia la scheda ehi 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 no no va via va via Va via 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 Dritto cosi oh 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 ti sento mhm vai a curarmi per vedere o oh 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 Ricci Michele Bentornato Grazie Grazie amore mio Michele Riccio Oh niente nome per favore Michele Eh dimmi So Michele Che ci fa? Boh magnata Salute Grazie Michele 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 Marco 2100 Calmati Uh Ficazbo Bobo Che gente Si e questo ci si fa pure Ma che cazzo fa? Dai hai un boccato Sappia con stream botto beh Però Si è messo fermo così a guardare in alto Io boh Ah Bimbingiato a bichino Dai andiamo va Do vai? Piddad Ma è fuori segno Oh Ma è fuori segno È fuori segno Scusa Andiamo qui che non ci fai mandati mai Ma che Ti dici sempre questo Banda al centro Della zona Ah si? Sì Beh io no? No qua Io ho qua Al mare Dove è al mare? Va pescando un po' di pesci Oh Oh Dai Dai ragazzi Quanto è il mare? Vado Pingavo io Si Por cacchio Qui sono messo Te faccio vedere un trick Fermate un attimo Scendiamo tutte e due Aspetta Ecco lo trick Non l'hai visto Non l'hai visto? Chiaro Usce Sono gasato Come Come Oh Mighi non sei mezzo al mare te l'ho detto ti vedo dai nisu giochiamo ma io sto tanto becco a camper oh c'è una cosa per te va non mi interessa perchè dimmi qua chi mi vede sei come sei stai ma ti aspetta qui ieri scoprile tra 25 fiede sono o fuori e tanto oppure fuori e poco no no sei perfetto erontolo avvicinati ma non è certo che al centro ogni volta si chiude ma non sono certo io mmm tutt'altra parte brutta storia larghiamo aspettami se vi massimo in safe quasi stiamo tranquillo scendi un attimo e faccio il trick hai visto? cosa? hai visto il trick ah ma è lasciato da solo bastardo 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 pazzo mi serviva il cecchino è mattelato eeeh vengo a che eh? attivo sei fermo lì sei fermo lì? hai rubato adesso è morto stanni 41 in Italia nel paese di chi non ci mette mai la faccia eeeh il tuo piglio spazza colpa di sfera e baffo no perchè mici perchè sta cosa perchè l'intensione mi sono stato lo sono stato io sei solo te è vero capito vinto che è un pallone è un pallone pure da dietro davanti ma vaffanculo va a tutti ma stavi tutti quanti ma stai tutti quanti c'è un pallone è una roba impossibile mi chiariamo in mezzo a tutti che merda gol son si è uno a destra uno a sinistra niente quella che è inugente eh lo so oh god io sono solo finito non mi hanno finito eh vabbè amici mi la faccio no che palla non voglio andare con questo che coglioni lo solamente risca vabbè non mi viene un piccaccio andiamo dai mamma mia ah fateci il 10 dopo dice uno che vuole stare tranquillo e vuole fare fai il 4 4 4 4 dentro a casa non ammazzasse il bastardo aspetta aspetta 0 no dai eh vabbè no adesso per 25 punti vabbè vabbè macchina qu Wah shock bro ha preso una una parere spettante su copriti vetti aike aike ai perni aike ucciso un altro 4.1 1-1 la sinistra eccolo non lo so destra tranquillo stai scottando mi sa un po' 15 stai scottando stai scottando sti fissi non c'è più ma ne ha la vita porco dio gustoso che palle secondi vabbè abbiamo preso una partita dai famuolo fa a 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 non penso che stasera sono molto stanco anche se l'ho fatto un cazzo a mi avevo regalato una partita eh lo so che gli hai regalato e io gli ho regalato e ero che riesco è che non c'è un uomo a capire anche no anche non c'è un uomo chissà vabbè vabbè succede abbiamo regalato una partita abbiamo vitt prima due una ci passa e ci avvassa di scuola perfetto sei tu sopra me no fte metti il punto fai quello che ti pare per una vittoria godo si è fatto e ho preso l'ana due ecco la tua volta mi prendo venezia pizza party sincero ora soprono si è pronto per la vittoria non c'è mai non c'è mai nel max e non c'è mai e non c'è mai e il porco di uzz oh le parole di uzz ho detto signore di switch vabbè comunque la parola è attento che prima ho detto una parola mazza eh le sono scappate più forte mi spiace minima tu sei più forte delle parole eh? tu sei più forte delle parole boh non lo so tirate una castagna per me è l'ho entrato da castagna eh? hai tirato una castagna tranquillo no io gli ho detto tirare una castagna contro il muro ah e vabbè dai succede fortuna ci sei finito con solo ti compro un fucile ti compro un fucile ma ci vuoi far via vabbè un fucileazzo tutto per te bello tutto tutto grazie che vado a prenderlo però vado a prenderlo vado a prenderlo c'è gente vado a prenderlo fusile vado a prenderlo vado a prenderlo aspetta ho ucciso due merda c'è un altro Spermi Basta con questi fucili Ti prego Dai che palle Mamma mia Che fucili A terra Uno lo lasciava Aspetta aspetta amici Ci muori Non c'hai se le telecamere Porco dia E' che non c'aveva il pompo Ne ci ritrovi Quattro lì Dove sei? Back in punto Porco dia Ce la scrivieni Che co fai? Non lo so C'è la schedina Son morto è io Prendi la schedina e ancora ho messo più No Eh vai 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 Sparo Eh non due Vabbè Allora io ti saluto No ne facciamo un'altra Basta dai per ora Eh per questo se non ci so Basta basta per oggi Vabbè Ti saluto tutto il canale e finisco la partita Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.